Non pescavo nulla. L'unica cosa era aggiungermi il mago nero. Ma me l'hai bloccato? Vado sempre io. E' un protos, ce l'ho perduto un protos, ora diventerebbe male necessario. No vabbè, fammi vedere? No, fammi fare questa cosa, fammi fare questa cosa. Normale. No, no, fermo. No, no, fermo, fermo. No, no, fermo. Fai, fai tutto, fai tutto. Fai, fai. Picchio, 1.500. Metto rapido il cambio. Picchio, altri 1.500, mando uno. Guarda, sarebbe anche fermo adesso. Ma ne ha giocomasto. Sei tipo, da un'ora sto facendo l'incage, sto chiudendo, aspetta. Pescavo un'ora, non facevo un tubo. Non ho mai briccato così tanto con mago nero. Picchio con 2.500, pezzo riguardo l'incage. A parte che eri già entrato in battola. Eh, sono sempre in battola. Sto picchiando con tutti. Picchio, tu io. C'è l'ho fatta, Dini? C'è l'ho fatta, Dini? C'è l'ho fatta, Dini? Ma io lo sto giocando. Dai, però...